Ciao a tutti, oggi andiamo a vedere come si risolvono gli esercizi sulle equazioni di grado superiore al secondo trinomie. Innanzitutto, come le riconosciamo? Semplice, ho un'equazione con tre termini, dove ho un termine di grado n, in questo caso x alla 6, e un termine di grado esattamente la metà di quello che ho, quindi qui c'è 6, la metà è 3, e un termine noto. Come si risolvono? Andiamo a fare una sostituzione ponendo sempre il termine di grado metà uguale a t. In questo modo, andando a mettere al posto di x alla terza t, l'equazione diventa di secondo grado. A questo punto, per risolvere un'equazione di secondo grado completa, andiamo a utilizzare la formula. Se non vi ricordate come si fa, vi invito a guardare la mia playlist equazioni di secondo grado. La formula dice che le due soluzioni si ottengono facendo meno b, da me b vale meno 5, quindi più 5, più o meno radice di b alla seconda, quindi 5 per 5 è 25, non mi interessa del segno meno perché vi ricordo che quando elevate alla seconda il segno è sempre più, quindi più 25, meno 4ac, quindi 4 per 6 per 1, che fa 24. Tutto fratto 2a, a vale 1, quindi 2 per 1 2. Facendo i calcoli, 5 lo ricopio, sotto radice ho 25 meno 24 che fa 1, la radice di 1 fa sempre 1, fratto 2. A questo punto faccio i due rami perché le due soluzioni saranno una con il più e una col meno. 5 più 1 fratto 2, 6 fratto 2, 3 e 5 meno 1 fratto 2, 4 fratto 2, 2. Quindi le due soluzioni risolte nell'incognita t sono 3 e 2. A questo punto riandiamo a sostituire, ovvero al posto della prima soluzione t uguale a 3, ho risostituito x alla terza e quindi t uguale a 3 è diventata x alla terza uguale a 3. Idem, al posto di t uguale a 2, poiché t era x alla terza, è diventato x alla terza uguale a 2. A questo punto questa prima equazione è un'equazione binomia e, come abbiamo visto nel video precedente, si risolve facendo la radice terza del numero. E quindi la prima soluzione è la seguente. Allo stesso modo x alla terza uguale a 2, la soluzione è x uguale radice terza di 2. Facciamo un altro esempio. Ok, anche qui ho un'equazione trinomia perché ho tre termini, dove il termine di grado più grande è 8, il termine in mezzo a grado è esattamente la metà, quindi 8, 4, e poi ho il termine noto. Come sempre questi tipi di esercizi si risolvono andando ad effettuare la sostituzione, quindi al posto di x alla quarta utilizzerò t, così come prima abbiamo utilizzato t al posto di x alla terza. Facendo questa sostituzione la nostra equazione di ottavo grado diventerà di grado 2. Anche qui, come prima, applichiamo la formula risolutiva di un'equazione di secondo grado completa. La formula mi dice che le due soluzioni si otterranno facendo meno b, quindi meno 2, più o meno la radice di b alla seconda, quindi 2 alla seconda 4, meno 4ac, quindi meno 4 per 1 per meno 3, meno per meno più, e 4 per 3 per 1, 12. Tutto fratto 2a, poiché qua a vale 1, quindi 2. A questo punto facciamo i calcoli, quindi meno 2 lo ricopio, 4 più 12 fa 16, la radice quadrata di 16 fa 4, tutto fratto 2. Andiamo a fare i due rami e a trovare le due soluzioni, una con il più e una con il meno. Meno 2 meno 4 fa meno 6, fratto 2 meno 3. Meno 2 più 4 fa 2, fratto 2 1. Quindi le soluzioni nell'incognita t sono meno 3 e 1, ma dobbiamo ritornare alla nostra incognita principale che era x. Quindi come prima ricopiamo le due soluzioni e andiamo a sostituire. E sostituendo l'equazione t uguale a meno 3 è diventata x alla quarta uguale a meno 3 e l'equazione t uguale a 1 è diventata x alla quarta uguale a 1. La prima equazione, che è un'equazione binomia, si risolve facendo più o meno la radice quarta del numero. Mi raccomando, tutte le volte che sotto una radice con indice pari ho un numero negativo, ricordatevi che l'equazione è impossibile e in matematica si scrive così e si legge non esiste x appartenente a r.
Quindi questa prima equazione non ammette soluzioni. Andiamo a fare la seconda. X alla quarta uguale a 1. Abbiamo detto che l'equazione binomia di grado pari mi dà sempre due soluzioni opposte che si ottengono facendo più o meno la radice di, in questo caso 4, del numero, e quindi la soluzione è questa. La radice quarta di 1 fa 1 e quindi le soluzioni sono più o meno 1. Ecco gli esercizi di questa settimana. Ti ricordo che, come sempre, dall'1 al 5 sono un po' più semplici e dal 6 al 10 un po' più difficili. Parti con quelli più facili e poi man mano aumenta la difficoltà. Allora, com'è andata? Ti senti ancora un pochino scarso? Non ti preoccupare, riguarda il video con calma e riprova. Vedrai che diventerai imbattibile. Ricordati, iscriviti al mio canale e passa parola. Io sono Monia Tomassini e come ormai sai benissimo il mio motto è: se non sei ancora bravo in matematica è perché ancora nessuno te lo ha insegnato.